Ma che peggio era fallo nostro, era furiglioso eh? Fallo nostro! E' tua cardina! Attento alla diagonale che tieni Dani! Dani, occhio che non venga in linea! Ma qualcuno che è davanti, mannaggia! Ma tutti sempre dietro devono stare! Tempo reggio, tempo reggio, tempo reggio! Viva, viva! Andalo! Bravo! Un meno male per 10 del cittato in pieno! No, no, aspetta! Qui si chiama! Qui? Anche ieri! Dani? No, Dani! Eh, no! Cambio! Stai, te lo scenditi! Come mi sa? Tu, è il Mesut! Bello, sto cross eh! Bravo Cardi! Che mano? hai girato di spalle hai girato di spalle a 5 metri di distanza neanche come cazzo faccio me le taglio le mani mi lascio a casa pure che sei girato di spalle c'è le mani larghe le mani larghe fiscate sempre da regolamento hai girato di spalle il secondo gliel'ha dato fiscate il primo, fiscate il secondo ma fate parlare al capitano sto parlando domenica domenica c'è un compi coglioni nome come? un po' il loro non c'è un po' di gioco ma fai un gioco dai tele lo fanno, lo fanno, lo fanno lo fanno, lo fanno, lo fanno si, si facciano ripetere ora hai bisogno di perché è venuto è andato bene così basta fede non c'è un po' di gioco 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 dai non fa niente si ho capito però quella volta lì è giusto hai ragione la palla non mente dai il Sambo vai dove vuoi? alla Totti buona, buona, bravo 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 la prossima stoppa le ben aria girati a te tra chi ha tirato il difensore è arbitro no no domenica sto bene girati si fermo si fermo va avanti e fa voli così i gol quando lo fanno è tua domenica è due tre quattro vai Marco è tua bravissimo ma no e questo no e questo no e questo no solo un rigore va bene solo un rigore va bene arbitro solo un rigore va bene certo questo no ha ragione ha ragione lui va bravo Brighi vedi qua ti schiaffa l'arbitro lo faccio prima bravo Tiger ti faccio la denuncia uomo solo solo è tua Marco bravo Marco bravo Marco bravo Marco bravo Marco bravo Marco uff uff dai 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 fuori che non male Sempre loro, dobbiamo tagliare la palla, ma sempre loro. Fede, a corcia deve essere centrocampista. Fede, non mi fare la seconda punta, fammi la cortesia. Teo, Teo. Punta. Punta, punta. Cagli, a dove tagli che arrivo, dove tagli che arrivo, dove... Dai! Ah! Ho calciato io, ho calciato. Sì, sì, spettacolo. È lì, è lì, è lì. È lì, la palla, la guarda, oh! No, scusa la palla. Eh, mi trovo la palla, spesso, però. Cioè, fede, dagli la possibilità di coprirla, vai lì in mezzo a respirare. Non è lì, cò. Eh, lì. Ma, ti viene la palla, ti vede e ti ammunisce per niente. Sei già ammunito. Ho già ammunito. Ma perché ti ammunito? Dove, ha ammunito te? Chi? Si è ammunito o Manzo o Mantovano, uno dei due. Ma, lo hai, lo hai, lo occhio! C'è il casino, c'è il casino, c'è il casino. La piena si è saluta, eh. Facciamo? Ci rimanto l'ammazzo? Gli hai detto l'ammazzo? Ma perché non prendiamo lì? Ma buttatelo giù lì, porca di quella puttana, porca! Cristo Dio! Subito noi, subito noi, subito! Buttala fuori! Andrè, non è fuori! Oh, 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 andrè! Non facciamoli passare da lì! Vai, ragazzi, vai! Basta accorsare, prenda la palla, accendendo a me. Ma, va, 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 va! Una prenda alla ragazza! Insomma, no. Ma non era come se non ci fosse, no? No, va, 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 va! Ma, va, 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 va! Sì, sì, dom'è! Uomo dom'è! Sì, sì, dom'è! Bravo, bravo, dom'è! Bravo, bravo, dom'è! No, no, stai, stai, stai! Marco! Bravo! Bravo, Marco! No! Chiudi là! Guarda cosa ho sbagliato me, il coligno è passato sotto! Non è passato qui, non è spazzata! Fai fallo, fai fallo, fai fallo! Bravo, Marco! Bravo, Brini! Ciao, Daniele! Bravo, Daniele! Ammonito! Ma come sei attento, però, eh? Ma chi è camono? Mantovano! Mantovano! Come sei attento a queste cose? Allora, ammonito, mangio! C'è mangio, c'è mangio, c'è mangio, c'è mangio, c'è mangio, c'è mangio. C'è mangio, c'è mangio, c'è mangio! Ehm, c'è mangio! Ma faccio la mia un'altra in gialle! Adesso c'è mangio, c'è mangio, bai, c'è mangiato! Ma anche se lo giocando così! Ci licence, guardi! Ah è bravo, meno male! Non avevano fatto tracciare il ricordo a questo. Non avevano fatto così! Teo vai l'arco, teo vai l'arco, tu arrivi allà. Come lo zio di Zambolo? Sì, faccio il vino, poi mi ha risolto se vuole, faccio 20 euro, me li faccio dare. Lo sappiamo che caccia là, vai là. Fuori! No, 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 no. Passiamo, subito là, subito là! Faccio ok? Do me già sei qua, non fermi. Stringi a foto all'arco. Salta, salta, salta! Devi essere più attaccato, se no... Salta! Guarda, è abbastanza ribaltare. È un po' sfidacciato. Punto te. Punto te. Punto te. Punto te. Vai il posto! Taglielo! Vai! Al centro! Sì! Al centro! Al centro! Al centro! Ok, così. A porta a porta. Però vi faccio l'anno scorso. No, no... Bravo Calle! Bravo, Matteo! Bravo, Marco! Bravo! Bravo, Matteo! Bravo, Matteo! Bravo! Bravo, Matteo! Bravo! Bravo, Matteo! liegen col gol così, con Zambaldo che si fa la fascia! Bravo, Marco! Bravo, Matteo! Ti mandano il sole! Bravo, Matteo! Dai, senti! Tenti adesso! Su, su! Ricominciamo! Fuori! Tranquillo Sarà nostra No, loro, fallo loro Marco accorcia un po' Marco accorcia un po' Andrei, andrei, andrei Un altro rigore? Questo è buono, questo è l'attivante Perché è blu? Ma non l'abbiamo mai toccata Non l'abbiamo mai toccata Oh, basta